Mi inizio a sentire un po' stanco, lo ammetto, poi c'è il vino, mi inizio a sentire un po' stanca, quindi sto a casa. Ti voglio abbracciare, mi manchi tantissimo, non puoi immaginare, voglio stare con te. Perché stai lontano da me? Dimmelo, dici stamattina per questo motivo, questo motivo, devi stare con me, con me. Comunque volevo leggere di nuovo le poesie, quelle scritte da me per lui, per te, perché mi piace questa luce. Poi termino con i selfie, fino a che riesco a leggere, perché mi piacciono questi testi, mi piacciono anche i testi del libro, però quelli là li voglio tenere per una lettura in pubblico. Questo qua comunque in fieri, cioè è più probabile, si presta di più per le sperimentazioni. Quelle che ho scritto io per te, ci sei. Il vino veritas, il vino veritas. È bella questa luce. Mm? Io so che quando tu guardi i video sei interdetto perché tu dentro di te vuoi sapere cosa pensi, perché io ti sento, vuoi sapere cosa pensi, come si muove, come parla, fammi capire. Questo pensi tu. Ma questo lo dici tutti i giorni, cioè questo lo fai tutti i giorni, ma sono sempre la stessa, cioè il fatto che ti piace di me, a parte la personalità, a te piace la mia personalità, e sei geloso della personalità, questo è vero, al di là delle poesie, sei gelosissimo della mia personalità, di come mi muovo, sei geloso della mia personalità, va benissimo, però quello che ti piace è che tu tutti i giorni devi vedere come mi muovo, come cambio, benissimo. E questo è bello, no? È un miracolo. Ok, scritto da me per te. Giri per casa a torso nudo, poi ti fermi a cucinare. La carne, il salmone, le uova, il latte. Io gioco col bambino nel girello. Il sole batte sulla tavola di questa casa enorme che tu hai sempre sognato. Ora che hai tutto il fiato del mondo, sei sempre più il mio guaritore. Per questo mi tocco i capelli e mi riempio i seni, per questo ad ogni bacio ti consacro la mia anima. Per come giri per casa, per come ti tocchi i capelli, per gli occhi dei miei figli nei tuoi. Nessun successo e nessun insuccesso. Solo la mia vita che passa attraverso il tuo corpo per farti respirare. Ho sognato tuo nonno che ci guardava mentre facevamo l'amore. Un desiderio svelato dal sangue, qualcosa di nuovo che cancella le ferite. Ma la storia mi ha promesso il pane dei morti e dei vivi. Così il mio figlio mantiene i miei fiori in tutti i tuoi possibili ponti e in ogni possibile taglio. Tuo nonno che mi regala una nuova fonte, tutto ciò che abbiamo fatto insieme, quello che ancora vedo insieme, mentre non sai chi sei e ti cerchi in me, in tuo figlio, semplicemente per paura di amarmi. Ma questi occhi si sono fatti rossi perché? Perché ho sonno o sono gli occhi miei che sono rossi? Ah no, forse è la luce. Ok, spaventano un po' questi occhi. È la luce che è così. Va. E ancora ogni giorno come il primo. Tuo nonno che sorride perché vede baciarci, tu sei giovane, non te ne accorgi cosa da dire. Mio figlio con il tuo cuore, le mie vene con il tuo sangue, il sorriso di tutto quello che accade, la speranza nelle tue scale, la protezione degli avi, l'affetto dei morti, tutto questo sorriso che mi protegge dall'universo, che mi accorda il ritmo della seduzione. E tu sei giovane, ma sei il mio amore. Aspetti i miei slanci. Non so perché queste luci del volto sono così strane con questa luce. Aspetti i miei slanci come i sorrisi di tuo figlio. A volte mi guardi seduto e anche tu sorridi. Un sorriso che da tuo nonno passa attraverso te e finisce in mio figlio. Mi guardi malizioso e sorridi malizioso. Conosco a memoria ogni tua posa, tutti i modi in cui ti muovi. Sono le mie mappe erotiche. Tu ti guardi allo specchio, non hai bisogno di me per riconoscerti. Non perché sia stata la prima, non perché sono l'ultima, ma perché insieme abbiamo costruito tutto. Sempre insieme ci siamo amati. Preferisco quando sei stanco e ipnotizzato da me, quando accendi il fuoco che ci brucia, quando mi versi da bere, quando mi abbracci per dirmi di sentirti solo senza di me.
quando non vuoi silenzi, quando vuoi riempire con me tutti i momenti. Ti preferisco stanco e ipnotizzato. Amo quando non sparisci, quando sei sincero e desideri la mia tenerezza. L'aria nella stanza quando facciamo l'amore. La decide tuo nonno. È un'area di ricordi che non conosco, parole che non capisco, misteri che custodisco senza sapere come. Poteri acquisiti e insiti dentro di me che sono ignara d'avere, di quello che sono potuta essere sempre. Poi l'aria protetta di questi luoghi entra dentro di me, attraverso di me, per arrivare a te mentre mi tocchi. E mi stringi e non riesci a penetrarmi fino in fondo, ma tu vuoi penetrarmi fino in fondo. E questo mistero mi protegge. Ci protegge, ci culla, ci fa tornare ad ardere. Mi manchi tantissimo. Adesso farò un video di buonanotte, va bene? Buon San Valentino.